Ciao a tutti, in questo video volevo presentare una poesia d'amore di Alda Merini, No, non tornare. Prima però iscriviti al canale e seguimi sulla pagina di Instagram Massimo Terramasco. Veniamo alla poesia d'amore di Alda Merini, No, non tornare. No, non tornare, avrei crudo sgomento e mi toglieresti a quei dolci sogni. O forse troveresti che disfatte la mia carne e la mia croce viva, non tornare a vedermi. Sono in pace con le sfere assolute dell'amore e mi giaccio scoperta e solitaria come una rosa sfatta nel sereno. Bellissima questa poesia di Alda Merini. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale. Iscriviti al mio nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti!